Assessore alla tutela ambientale Nicoletta San Martino, oggi è un giorno importante per la città di Varese. Che cosa cambia nella raccolta differenziata? Cambiano parecchie cose, in particolar modo cambiano alcune frequenze, cambia la frequenza di raccolta della carta e della plastica che nella gran parte delle zone della città diventa settimanale invece che quindicinale. Ci saranno poi nuovi servizi, su prenotazione ad esempio, un servizio che può impattare su molte famiglie con bambini o con disabili o con anziani, che è la raccolta dei pannolini con un sacco specifico per quello, e altre raccolte come gli ingombranti, anche questo su prenotazione, e una raccolta su iscrizione per il verde che riprenderà da aprile. Quando comincia il tutto? Dunque, quella del verde, come dicevo, inizierà già ad aprile, mentre per il momento inizierà la distribuzione di tutte le attrezzature, quindi dei bidoni, dei nuovi bidoni, dei sacchi il cui numero sarà commisurato al numero di residenti di ogni utenza, e incomincerà dal 1° maggio, come già detto. Giacomo Fossati, direttore tecnico dell'impresa Sangalli, che si occupa da gennaio, dal 1° gennaio della raccolta dei rifiuti a Varese. Siamo in comune perché state per presentare le novità che riguardano i cittadini nella raccolta per il futuro. Quali sono le date, quali sono le caratteristiche fondamentali che i varesini devono tenere a mente? Allora, le caratteristiche fondamentali sono essenzialmente, partiamo dalla data, dal 1° maggio partono i nuovi calendari di raccolta. I nuovi calendari di raccolta non stravolgono le giornate di raccolta, ma anzi le migliorano, nel senso che nel caso di carta e plastica la frequenza da quindicinale, cioè ogni 15 giorni, diventa settimanale. Quindi i varesini avranno la possibilità di conferire carta e plastica ogni settimana. In più abbiamo il servizio degli ingombranti gratuito, a differenza del passato, che è già attivo. Avremo un servizio integrativo per quanto riguarda i pannolini e pannoloni, definiti anche tessili sanitari, in modo da facilitare le persone che ne hanno necessità. Abbiamo la grossa introduzione di un servizio tecnologico, perché tutti i sacchi per la raccolta della frazione secca residua, così come i contenitori per le utenze non domestiche, sono dotati di tag che verranno appunto letti per valutare il conferimento, e quindi porteranno tra un anno, dopo un periodo di sperimentazione e di raccolta dati, alla famosa creazione della tariffa puntuale. Per quanto riguarda lo spazzamento, invece, abbiamo sicuramente un miglioramento delle frequenze di intervento, di conseguenza quasi tutte le strade sono oggetto di un doppio passaggio nel corso della settimana. In più le macchine sono di recente concezione, sono tutte dotate anche del famoso sistema agevolatore che permette anche il lavaggio dei marciapiedi. È in corso un confronto con l'amministrazione comunale, che ringrazio perché è un'amministrazione veramente collaborativa, con cui abbiamo instaurato degli ottimi tavoli di lavoro, per definire al meglio il piano e garantire quindi un servizio di pulizia che sia uguale per tutta la città di Varese. C'è stato in queste settimane qualche lamentela da parte dei cittadini, per esempio per il servizio del verde che non era ancora decollato, ecco. Allora, su questo ritardo è fisiologico? No? Allora, recupererete? In realtà non è un ritardo, perché il periodo di start-up è di 4 mesi, quindi noi addirittura anticiperemo la partenza di questo servizio di raccolta domiciliare a metà del mese di aprile. Con la pubblicazione del sito online, del nuovo sito online, troverete tutte le modalità per conferire correttamente e, essendo un servizio a pagamento, anche tutte le relative tariffe. A differenza del passato, parleremo di servizi ad abbonamento, non più di interventi one shot che creano dei problemi di gestione, e poi diventa poi anche un problema per quanto riguarda i pagamenti e le fatturazioni, e di conseguenza parleremo di servizi a abbonamento con varie casistiche in termini di bidoni potenzialmente esponibili, di fascine di rifiuti da raccogliere e di frequenza all'interno di un periodo semestrale, che è di solito il periodo di gestione del verde. Comunque voglio rassicurare che da partire da metà aprile si riparte col servizio del verde. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi.